cellula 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 cell condanna frase sin condanna frase sin condanna frase sin condanna frase sin cartello taken cartello taken cartello taken pericolo gofar pericolo gofar pericolo gofar pericolo gofar acuto scherap acuto scherap acuto scherap abbastanza rio abbastanza rio abbastanza rio abbastanza rio guanto roms hum guanto roms hum guanto roms hum guanto roms hum Debole, Zvac Desiderio, Vens Desiderio Vens Desiderio Vens Pipistrello Knopo Pipistrello Knopo Pipistrello Knopo Pipistrello Knopo Cell Cell Cellula Condanna Frase Zin Condanna Frase Zin Cartello Teken Cartello Teken Pericolo Gevaar Pericolo Gevaar Acuto Scrappi Acuto Scrappi Abbastanza Heo Abbastanza Heo Guanto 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 Scrappi Debole Swag Debole Swag Desiderio Desiderio Wens Desiderio Wens Pipistrello Knopo Pipistrello Knopo Interruptore Schakel Schakelare Interruttore Schakelare Interruttore Interruttore Schakelare Intonazione Tonhoogte Intonazione Tonhoogte Intonazione Tonhoogte Intonazione Tonhoogte Urlo Schreuen Urlo Schreuen Urlo Schreuen Urlo Schreuen Pazzo Bous Pazzo Bous Pazzo Pazzo Bous Tavola Bort Tavola Bort Tavola Bort Tavola Bort Incontro Wedstrijd Incontro WEDSTRIJD INCONTRO WEDSTRIJD INCONTRO WEDSTRIJD RISPOSTA ANTWOORD RISPOSTA ANTWOORD RISPOSTA ANTWOORD RISPOSTA ANTWOORD ATTENZIONE ANTWOORD ATTENZIONE ANTWOORD ATTENZIONE ANTWOORD ATTENZIONE ANTWOORD BICCHIERE CLOS BICCHIERE CLOS BICCHIERE CLOS BICCHIERE interruptore intonazione urlo schreeuwen favore gunst pazzo tavola boord tavola boord incontro wedstrijd incontro wedstrijd risposta antwort risposta antwort attenzione aandacht aandacht bicchiere glas energia energie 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 divertente grappig divertente grappig divertente grappig divertente grappig tot il pal aare Completare Acceptare Anvaarden Sensibile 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 Più Meer Più Meer Più Più Meer Concentrarsi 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 Grave Ernstig Grave Ernstig Grave Ernstig Grave Ernstig Essere d'accordo Me ins Essere d'accordo Me ins Essere d'accordo Me ins Essere d'accordo Me ins Energia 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 divertente grappig divertente grappig odore geur odore geur completare compleet completare compleet acceptare anvaarden accettare anvaarden sensibile verstandig sensibile verstandig più meer più meer concentrarsi concentreren concentrarsi concentreren grave ernstig grave ernstig essere d'accordo me ens essere d'accordo me ens connessione forbindin connessione forbindin connessione forbindin connessione forbindin posizione posizioni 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 Maschera Laboratorio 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 Nascita Geboorte Nascita Geboorte Nascita Geboorte Geboorte Animale Dier Animale Dier Animale Dier A Nar A Nar A Nar Omhoch Su Omhoch Su Omhoch Su Connessione Verbinding Connessione Verbinding Posizione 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 Negativo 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 Maschera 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 Laboratorio Werkplaats Laboratorio Werkplaats Nascita Geboorte Nascita Geboorte Animale Dier Animale Dier A Naar A Naar Pure Te Te Su Omhoog U U U U Tu U E N E N E Libro Book Libro Book Libro Book Libro Book Vicino Dicht Dichtbij Vicino Dichtbij Vicino Vicino Dichtbij Comporre Comporre Visorplat Comporre Visorplat Comporre Comporre Visorplat Disegnare Track perseaman Te Disegnare Tre Disegnare Tre Ascolta Lower Environ shaw My NF Ascolta Luister Sopra Op Sopra Op Sopra Op Sopra Op Mettere Leggen Mettere Leggen Mettere Leggen Mettere Leggen Respondere Reageren Respondere Respondere Reageren Respondere Reageren Tu U Tu U E N E En Libro Book Libro Book Vicino Dichtbij Dichtbij Vicino Dichtbij Comporre Wijzerplaat Comporre Wijzerplaat Disegnare Trek Trek Desegnare Trek Ascolta Luister Ascolta Luister Ascolta Sopra Op Sopra Op Sopra Mettere Leggen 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 Mettere Leggen Rispondere Reageren Rispondere Reageren Cantare Singen Cantare Singen Cantare Singen Cantare Singen Sidersi Siten Sedersi Sitten Sedersi Sitten Sedersi Sitten Così Zo Così Zo Così Zo Così Zo Stare in piedi Staan Stare in piedi Stan Stare in piedi Stan Stare in piedi Stan Il D Il D Il D Il D Insieme Insieme Samen Insieme Samen Insieme Samen Lavoro Verk Lavoro Verk Lavoro Lavoro Verk Not Natural Naturale Naturli Rul Ruolo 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 Ruole condividere delen condividere delen condividere delen condividere delen cantare singen cantare singen Sedersi Zitten Sedersi Zitten Così Zo Così Zo Stare in piedi Staan Stare in piedi Staan Il D Il D Insieme Samen Insieme Samen Lavoro Verac Lavoro Verac Naturale Naturac Naturale Natuurlijk Ruolo Rol Ruolo Rol Condividere Delen Condividere Delen Colpa De schuldgeven Colpa De schuldgeven Colpa De schuldgeven Colpa De schuldgeven Caratteristica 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 Caracteristique Difettoso Defecte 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 Capelli Haar Capelli Haar Capelli Haar Capelli Haar Prova Bewijs Prova Bewijs Prova Bewijs Prova Bewijs Fabrikante Fabrikant Fabrikante Fabrikant Fabrikante fabbricante, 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 nube, volc, nube, volc, nube, volc, spezzatura, fullness, spezzatura, fullness, spezzatura, fullness, guida, tric, guida, tric, guida, tric, guida, tric, tentativo, poging, tentativo, poging, tentativo, poging, tentativo, poging, colpa, de schuld geven, colpa, caratteristica, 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 defectoso, defecte, defecte, capelli, haar, capelli, haar, capelli, haar, proba, bewijs, proba, bewijs, fabbricante, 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 fabbricant, nube, volc, nube, volc, nube, volc, spezzatura, fullness, spezzatura, fullness, guida, tric, guida, tric, tentativo, poging, tentativo, poging, tentativo, poging, medico, medico, medis, medico, medis, medico, medis, medico, medis, medico, medis, ingenieria, bouwkunde, ingenieria, Boukunde Ingegneria Boukunde Ingegneria Boukunde Genetico Genetisch Genetico Genetisch Genetico Genetisch Genetico Genetisch Ravanello Radies Ravanello Radice Ravanello Radice Ravanello Radice Decisamente Definitif Decisamente Definitif Decisamente Definitif Decisamente Definitif soffio blazen soffio blazen soffio blazen soffio blazen a respirare adaman respirare adaman respirare adaman respirare adaman hanno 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 io geneticamente con etis geneticamente con etis geneticamente con etis geneticamente con etis rana kicker rana kicker rana kicker medico medis medico medis ingenieria bouwkunde ingenieria bouwkunde genetico genetis genetico genetis ravanello radice ravanello radice decisamente definitiv decisamente definitiv soffio blazen soffio blazen respirare adaman respirare adaman respirare adaman respirare adaman håmanno día a håmanno día a geneticamente genetis geneticamente Genetisch Rana Kicker Rana Kicker Tratto Track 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 Esclamazione Outroop Esclamazione Outroop Esclamazione Outroop Esclamazione Outroop Vaso Pops Vaso Pops Vaso Pops Vaso Pops Serratura Slot Serratura Slot Serratura Slot Serratura Slot Sangue Blut Sangue Blut Sangue Blut Sangue Blut campione monster, campione, monster, campione, monster, campione, monster, eroi, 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 eroi health asta hang on asta hang on asta hang on asta hang on dolori pen dolori pen dolori pen dolori pen piede fuci piede fuci piede fuci piede fuci tratto trek tratto trek exclamazione exclamazione altruc vaso pops vaso pops serratura slot slot serratura slot sangue bluut sangue bluut campione monster monster campione monster oil roja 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 piede fucce rotolo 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 calma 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 speranze hop speranze hop speranze hop speranze nee geen van beide nee geen van beide nee geen van beide nee geen van beide metropolitana metro metropolitana metro metropolitana metro metropolitana metro Qualità Qualità Importa Ertudun. Importa. Ertudun. Importa. Ertudun. Pasto. Maltet. Pasto. Maltet. Pasto. Maltet. Turista. Turist. Turista. Turist. Turista. Turist. Turista. Turist. Palloncino. Ballon. Palloncino. Ballon. Palloncino. Ballon. Palloncino. Ballon. rotolo rollen rotolo rollen calma calmte calma calmte speranza hoop speranza hoop nee geen van beide nee geen van beide metropolitana metro metropolitana metro kwalita kwaliteit kwalita kwaliteit importa ertudun importa ertudun pasto maltaet pasto maltaet turista turist turista turist palloncino ballon palloncino ballon stato stat stato stat stato stat pak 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 sorriso sorridere o sorriso sorridere il mio sorriso o sorridere o glimlo sorriso o sorridere Tabacco Avvisare Avvisare Campagna Francobollo Piccione Duif Impedire Voorkomen Impedire Voorkomen Impedire Voorkomen Unire Verenigen Unire Verenigen Unire Verenigen Unire Verenigen Stato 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 Pacco Pac Pacco Pac Sorriso Sorridere Chlimlach Sorriso Sorridere Chlimlach Tabacco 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 Avvisare Avvisare Waarschuwen Avvisare Waarschuwen Campagna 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 Campagne Cabacco Piccione Pecione Am texting Modible Dios Impedire Pilch Map 以 Aber Unire Verenigen Elezione Verkiesing Elezione Verkiesing Elezione Verkiesing Elezione Verkiesing Membro Lid Membro Lid Membro Parlamento Parlement Parlamento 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 Abuso Misbruik Abuso Misbruik Abuso Misbrauch Abuso Misbrauch Separazione Scheiding Separazione Scheiding Separazione Separazione Scheiding Vero? Echt Vero? Echt Vero? Echt Vero Echt Representare Vertegenwoordigen Representare Vertegenwoordigen Representare Vertegenwoordigen Representare Vertegenwoordigen Nominare Aanstellen nominare a instellen nominare a instellen nominare a instellen ruvido ru ruvido ru ruvido ru ruvido ru latcio schoenvetter latcio schoenvetter latcio schoenvetter latcio schoenvetter elezione verkiesing elezione verkiesing membro lit membro lit parlamento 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 abuso misbruik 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 separazione scheiding separazione scheiding vero echt vero nominare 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 Esplosione Riga Scopo Incinta Assistenza Assistenza Bijstand Assistenza Bijstand Fallimento Mislukking Fallimento Mislukking Fallimento Mislukking Fallimento Mislukking Riuscito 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 Geslaagd Accanto Nasti Accanto Nasti Accanto Nasti Accanto Nasti Alba Dagerat Alba Dagerat Alba Dagerat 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 Abbaiare Schors Abbaiare Schors Abbaiare Schors Abbaiare Schors Esplosione Unpluffing Unpluffing Esplosione Unpluffing Riga Rai Riga Rai Scopo Du Scopo Du Incinta Zwanger Incinta Zwanger Assistenza Bistand Assistenza Bistand Fallimento Mislukking Riuscito Riuscito Geslaagd Riuscito Geslaagd Accanto Naast Accanto Naast Alba Dagerat Alba Dagerat Dagerat Abaiare Schors Abaiare Schors Grotta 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 Aumentare Verhogen Aumentare Verhogen Aumentare Verhogen Aumentare Verhogen Morte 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 Dout Dedicare Dedicare Cenno Sambuco Sambuco Gentile Arretrato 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 Achterwaard Fraintendere Verkeersbegrijpen Fraintendere Verkeersbegrijpen Fraintendere Verkeersbegrijpen Grotta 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 Grot Aumentare Verhogen Aumentare Verhogen Morte Morte Doet Morte Doet Dedicare Weilen Dedicare Weilen Cenno Cenno Knicken Cenno Knicken Sambuco Outerling Sambuco Outerling Gentile Gentile Beleved Gentile Beleved Arretrato Arretrato Achterwaard Arretrato Achterwaard Confuso Confuso Verworren Confuso Verworren Fraintendere Verkeersbegrijpen Fraintendere Verkeersbegrijpen Lamentarsi Klagen Lamentarsi Klagen Lamentarsi Lamentarsi Klagen Lamentarsi Klagen Cliente Clant Cliente Clant Cliente Cliente Clant Scortese Onbeleefd Scortese Onbeleefd Scortese Onbeleefd Scortese Onbeleefd Pollice Duim Pollice Duim Pollice Duim Pollice Duim Se Of Se Of Se Of Se Of Fallo Fals Fallo Fals Fallo Fals Fallo Fals Brocca Werper Brocca Werper Brocca Werper Brocca Werper Spavento Laten schrikken Spavento Laten schrikken Spavento Laten schrikken Spavento Laten schrikken Inquinnamento Verontreining Inquinnamento Verontreining Inquinnamento Verontreining Inquinnamento Verontreining Sociale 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 Lamentarsi Klagen Klagen Cliente Clant Scortese Onbeleefd Scortese Onbeleefd Pollice Duim Pollice Duim Se Of Se Of Fallo Vals Fallo Vals Brokke Werper Spavento Laten schrikken Spavento Laten schrikken Inquinnamento Verontreiningen Inquinnamento Verontreiningen Sociale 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 Organo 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 Schermo Conseguenze Ultrasuono Dispositivo Frequenza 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 Silenzioso Stil Silenzioso Still Silenzioso Still Silenzioso Still Scuotere Schudden Scuotere Schudden Scuotere Schudden Scuotere Schudden indica re wijzen op indicare wijzen op indicare indicare wijzen op incasato ingebouwd ingebouante órgano schermo schermo Conseguenze Nasleep Conseguenze Nasleep Ultrasuono Ultrageluid Ultrasuono Ultrageluid Dispositivo Apparaat Dispositivo Apparaat Frequenza Frequenze Frequenza Frequenze Silenzioso Stil Silenzioso Stil Scuotere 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 Indicare Indicare Wijzen op Indicare Wijzen op Incassato Ingebouwd Incassato Ingebouwd Salvo chi Tensei Salvo chi Tensei Salvo chi Tensei Salvo chi Tensei Avere intenzione Avere intenzione Avere intenzione Avere intenzione Avere intenzione malattia soffrire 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 leiden ambiente moyo ambiente moyo ambiente moyo ambiente moyo arma arma ma Arma Arma Wapen Inquinare Verontreinigen Inquinare Verontreinigen Inquinare Verontreinigen Inquinare Verontreinigen Crescita Groei Crescita Chrui Crescita Chrui Crescita Chrui Rápido Snel Rápido Snel Rápido Snel Rápido Snel Pillola PIL Pillola Più Pillola Più Pillola Più Salvo che Tensei Salvo che Tensei Avere intenzione Avere intenzione Avere intenzione Malattia Malattia Gitte Soffrire Leiden Soffrire Leiden Ambiente Mojeu Ambiente Mojeu Arma Wapen Arma Wapen Inquinare Verontreinigen Inquinare Verontreinigen Crescita Groei Crescita Groei Rapido Snel Rapido Snel Pillola Pil Pillola Pil Plural Marino Marinir Marino Marino Marinir Marino Marino Prezzo Pilota Pilota Bistecca Grattacielo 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 Wolkenkrabber Ingeniare Ingenieur Ingeniare Ingenieur Ingeniare Ingenieur Ingeniare Ingenieur Abilità Bekwaamheid Abilità Bekwaamheid Abilità Bekwaamheid Abilità Diplomato Diplomato Afstuderen Diplomato Afstuderen Success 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 Marino Marinir Marino Marinir Ingenieur Prezzo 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 Ingeniare Ingeniare Ingenieur Ingeniare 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 Ingenieur successo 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 conquilla schelp conquilla schelp conquilla schelp difficoltà moeilijkheid difficoltà moeilijkheid difficoltà moeilijkheids trigione gevangenis trigione gevangenis trigione gevangenis trigione gefangenis ferro eiser avvolgere piccolen avvolgere piccolen avvolgere piccolen avvolgere piccoli gioielli si raden torta tart torta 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 taart spaventare verschrikken spaventare verschrikken spaventare verschrikken spaventare verschrikken botza droogte botza droogte botza droogte idioma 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 conchilla schelp conchilla schelp difficoltà moeilijkheid difficoltà moeilijkheid trigione trigione gevangenis trigione gevangenis ferro ijzer ferro ijzer avvolgere avvolgere piccolen avvolgere piccolen gioielli si raden gioielli si raden torta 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 spaventare spaventa forår vaure onçe Verschrikken. Bozza. Droogte. Bozza. Droogte. Idioma. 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 Vigore. Dwingen. Vigore. Dwingen. Vigore. Dwingen. Vigore. Dwingen. Toro. Bull. Toro. Bull. Toro. Bull. Toro. Bull. Opinione. Meaning. Opinione. Meaning. Opinione. Meaning. Opinione. MENING PECORA SCHAPEN PECORA SCHAPEN PECORA SCHAPEN SCHAPEN RICEVUTA BOOM RICEVUTA BOOM RICEVUTA BOOM RICEVUTA BOOM POPOLAZIONE BEFOLKING POPOLAZIONE BEFOLKING POPOLAZIONE BEFOLKING POPOLAZIONE BEFOLKING SOTTOMARINO UNUSEHER SOTTOMARINO UNUSEHER SOTTOMARINO UNUSEHER SOTTOMARINO UNUSEHER SESSO SEX SESSO SEX SESSO SEX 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 MISERABILLE ELENDIG MISERABILLE ELENDIG MISERAB義 ELENDIG MISERABİLE ELENDIG GOBBA GEBORFELDE GOBBA GEBORFELDE GOBBA GEBORFLDE GOBBA GEBORFELDE vigore dwingen vigore dwingen toro bul toro bul opinione mening opinione mening pecore pecore schapen ricevuta bom ricevuta bom popolazione bevolking popolazione bevolking sottomarino ondoseer sottomarino ondoseer sesso sex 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 miserabile ellendig miserabile ellendig gobba gebochelde gobba gebochelde raschiare schrapen raschiare schrapen raschiare schrapen raschiare schrapen in profondità deep in profondità deep in profondità deep in profondità deep attraente antrekkelijk attraente antreklif attraente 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 antreklif Isola Eiland Isola Eiland Isola Eiland Isola Eiland Sembrare Lijken Sembrare Lijken Sembrare Lijken Sembrare Lijken stretto struck stretto struck stretto struck stretto struck meta for the healths meta for the healths meta for the house immaginazione per building immaginazione per building immaginazione per building immaginazione per building fino tot fino tot fino tot circa met betrekking tot circa met betrekking tot circa met betrekking tot circa met betrekking tot raschiare schrappen raschiare schrappen in profondità deep in profondità deep attraente aantrekkelijk attraente aantrekkelijk isola eiland isola eiland sembrare lijken sembrare lijken stretto strak stretto strak metà voor de helft metà per building per building fino tot fino tot circa met betrekking tot circa met betrekking tot villaggio villaggio d'oro villaggio d'oro villaggio d'oro villaggio d'oro villaggio d'oro cooperazione samenwerking cooperazione cooperazione 과 samenwerking cooperazione samenwerking global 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 Globale Globaal Agentschap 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 Pubblico Openbar Pubblico Openbar Pubblico Openbar Pubblico Openbar Hospite Gastheer Hospite Gastheer Hospite Gastheer Hospite Gastheer Orgoglio Trots Orgoglio Trots Orgoglio Trots Orgoglio Trots Relazione Relaci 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 Precioso Precioso Waardevol Precioso Waardevol Precioso Waardevol Precioso Waardevol Amicizia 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 Cooperazione Samenwerking Globale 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 Agenzia Agentschap Agenzia Agentschap Pubblico Openbar Pubblico Openbar Ospite Gasteer Ospite Gasteer Orgoglio Trots Orgoglio Trots Relazione Relatie Relazione Relazione Relatie Precioso Waardevol Precioso Waardevol Amicitia Vriendschap Amicizia Vriendschap Onestà Eerlijkheid Onestà Eerlijkheid Onestà Eerlijkheid Onestà Eerlijkheid Traditionale Traditiono Traditionale Traditiono Traditioneo Traditionale Traditioneo argomento under verb principessa princess princesa PESSA PRINCESS FAVOLA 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 FAVOL FATA FE FE FATA FE FATA FE PASTORE HERDER PASTORE HERDER PASTORE HERDER PASTORE RACCONTO FOR HOW RACCONTO FOR HOW RACCONTO FOR HOW Racconto Verhaal Pella canestro Basketball Pella canestro Basketball Pella canestro Basketball Pella canestro Basketball Disaccordo Disaccordo Het oneens zijn Disaccordo Het oneens zijn Disaccordo Het oneens zijn Disaccordo Het oneens zijn Honestat Eerlijkheid Honestat Eerlijkheid Eerlijkheid Traditionale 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 Argomento Underverb Argomento Underverb Principessa Princess Principessa Princess Favola Favola Fable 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 Fata Fee Fata Fee Pastore Herder Pastore Herder Rackento Rackento Verhaal Rackento Verhaal Pella canestro Pella canestro Basketball Pella canestro Basketball Disaccordo Het oneens zijn Disaccordo Het oneens zijn O Een van beide O Een van beide O Een van beide O Een van beide Mijn Metrimo Minog Willk Matrimonio Willk Matrimonio Willk Noc mur noce mur noce mur noce mur parte inferiore bottom parte inferiore bottom parte inferiore bottom parte inferiore bottom palazzo palais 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 ape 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 smeraldo smaraght cerchio prestazione prestazione un von beide matrimonio huwelijk noce moer parte inferiore bodem palazzo smaraght smeraldo smaraght cerchio cupo cerchio cupo prestazione prestaci prestaci fare riferimento fare riferimento fare riferimento supporto supporto understeuning supporto supporto understeuning supporto ondersteuning expedizione per presenti per presenti presenti per Spedizione Versending Programente Narbohoren Programente Narbohoren Programente Narbohoren Programente Narbohoren Doccia Dusch Doccia Dusch Doccia Dusch Doccia Dusch Riempimento Fülling Riempimento Fülling Riempimento Fülling Riempimento Fülling Sciacquare Spulen Sciacquare Spolen Schacquare Spolen Schacquare Spolen Nessuna Tren Nessuna Tren Nessuna Tren Nessuna Tren Primestre Primestre Quartal Messaggio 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 Ondersteuning Ondersteuning Supporto Ondersteuning Spedizione Presendimento Spedizione Prescendenden Spedizione Propria Spedizione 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 Trading Riempimento Vulling Schacquare Spolen Schacquare Spolen Nessuna Geen Nessuna Geen Trimestre Quartaal Trimestre Quartaal Messaggio Bericht Messaggio Bericht Explorare Onderzoeken Explorare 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 Onderzoeken Marinaio Matros Marinaio Matros Marinaio Matros Marinaio Matros Capo Leider Capo Leider Capo Leider Científico Wetenschappelijk Científico Wetenschappelijk Científico scientifico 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 sapere begravi se peli begravi se peli begravi se peli begravi vela zeil Vela Zail Vela Zail Vela Zail Salato Taut Salato Taut Salato Taut Salato Taut Separato Scheiden Separato Scheiden Separato Scheiden Separato Scheiden Recordare Herinneren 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 Splendere Schijnen Splendere Schijnen Splendere Schijnen Splendere Schijnen Explorare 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 scientifico seppellire vela vela salato salato separato separato ricordare herinneren splendere schijnen rescrivere herschrijven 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 riscrivere herschrijven schema schettus schema schettus schema schettus schettus capitolo hoofdstuk capitolo hoofdstuk capitolo hoofdstuk capitolo hoofdstuk pistola geweer pistola geweer pistola geweer pistola geweer stabilire stabilire tot stand brengen stabilire tot stand brengen stabilire tot stand brengen trascurare vervarnosing trascurare vervarnosing trascurare vervarnosing trascurare curioso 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 ordinare sort ordinare sort ordinare unico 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 riscrivere herschrijven riscrivere herschrijven schema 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 schettus capitolo hoofdstuk capitolo hoofdstuk pistola pistola geweer pistola geweer stabilire tot stand brengen stabilire tot stand brengen trascurare verwaarlozing trascurare verwaarlozing peoroso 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 eng curioso nieuwsgierig curioso nieuwsgierig ordinare sort ordinare sort unico unic unico unic sospiro zucht sospiro zucht sospiro zucht grano grano tarwe grano tarwe tarwe grano tarwe clima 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 delicatamente delicata tom delicatamente delicatamente m delicatamente voor assistir ruota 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 ru ruota libra oncia orientale lavello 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 condizione state condizione state condizione state condizione state sospiro sospiro grano tarwe grano tarwe clima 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 delicatamente voorzichtig delicatamente voorzichtig ruota ruota will ruota will libra Pond Libra Pond Oncia Ons Oncia Ons Orientale Oosteluk Orientale Oosteluk Lavello Wastafel Lavello Wastafel Condizione Staat Relitto Wrok Relitto Wrok Relitto Wrok Relitto Wrok Domare Timmen Domare Temmen Domare Temmen Domare Temmen Verso In de richting van Verso In de richting van Verso In de richting van Noi Wij Noi Wij Noi Wij Noi Wij Volare Vlieg Volare Vlieg Volare Vlieg Volare Vlieg Morto Dood Morto Dood Morto Dood Morto Dood Ora Uur Ora Uur Ora Uur Ora Uur Bisogno Nodig Hebben Bisogno Nodig Hebben Bisogno Nodig Hebben Bisogno Nodig Hebben Appendice Beel Beelag Appendice Beelag Appendice Beelag Appendice Beelag Leone Leu Leone Leo Leone Leu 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 Relitto Wrak Relitto Wrak Domare Temmen Domare Temmen Verso In de richting van Verso In de richting van Noi Wij Noi Wij Volare Vlieg Volare Vlieg Morto Dood Morto Dood Ora Uur Ora Uur Bisogno Nodig hebben Bisogno Nodig hebben Appendice Bijlage Appendice Bijlage Leone Leeu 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 Principale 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 diverso preferito favorito qualunque cosa alles qualunque cosa alles qualunque cosa alles futuro tukomst futuro tukomst futuro tukomst permettere lat permettere lat permettere lat permettere lat permettere lat buon com' buon com' buon com' buon com' il s'il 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 Tutti Allemal Tutti Allemal Tutti Allemal Tutti Allemal Principale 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 Diverso Verschillend Diverso Verschillend Preferito Favorito Preferito Favorito Qualunque cosa Alles Qualunque cosa Alles Futuro Toekomst Futuro Tukomst Permettere Laat Permettere Laat Può Può Com Può Com So Het So Het Un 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 Tutti Tutti Allemal Tutti Allemal A partire A partire dal From A partire dal From A partire dal A partire dal From Pensare Denken Pensare denken, pensare, denken, pensare, denken, adesso, nu, adesso, nu, adesso, nu, di, what betreft, di, what betreft, di, what betreft, di, what betreft, che cosa, what, che cosa, what, volere, willen, volere, willen, volere, willen, volere, willen, poco, weinig, poco, weinig, poco, weinig, poco weinig visita bezoek visita bezoek visita bezoek visita bezoek rendere maken rendere maken rendere maken rendere maken riso rijst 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 a partir dalle van a partir dalle van pensare denken pensare denken adesso nu adesso nu di di what betreft di what betreft che cosa what che cosa what volere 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 willen poco weinig poco weinig visita bezoek bezoek visita bezoek rendere maken rendere maken riso rijst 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 modificare verandering modificare verandering modificare verandering modificare verandering mondo virus mondo wiros mondo virus mondo virus popolare mens ben popolare menschen popolare menschen popolare menschen Di riciclare Monocco Rekiclare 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 Giro Rijden Giro Rijden Giro Rijden Giro Rijden Vita Leven Vita Leven Vita Leven Vita Leven Sottobicchiere Custvaarder Sottobicchiere Custvaarder Sottobicchiere Custvaarder Sottobicchiere Custvader Soddisfare Inhaut Soddisfare Inhaut Soddisfare Inhaut Soddisfare Inhaut Rullo Roll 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 Rullo Rullo Roll Navicella spaziale Ram to skip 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 Modificare Modificare Verandering Modificare Verandering Mondo Wereld Wereld Mondo Wereld Popolare Mensen Popolare Mensen Riciclare Riciclare Recycleren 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 Giro Rijden Giro Rijden Vita Vita Leven Vita Leven Sottobicchiere Kustvaarder Sottobicchiere Kustvaarder Soddisfare Inhoud Soddisfare Inhoud Rullo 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 Navicella spaziale Ruimtesschip Navicella spaziale Ruimtesschip Veramente Veramente Werkelijk Veramente Veramente Werkelijk Veramente Werkelijk Terra Land Terra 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 Stupire Verbazen Stupire Verbazen Stupire Verbazen Stupire Verbazen Credibile Geloofwaardig Credibile Geloofwaardig Credibile Geloofwaardig credibile credibile exactamente precis exactamente precis exactamente precis exactamente precis ragazzo kind ragazzo kid ragazzo kid ragazzo kid scuola materna splitter schoel scuola materna splitter schoel scuola materna 만들 schoel scuola materna splitter schoel passante Passante Modello Patron Modello Patron Modello Modello Patron Infilare Plooi Infilare Plooi Infilare Plooi Infilare Plooi Veramente Werkelijk Veramente Werkelijk Terra Land Terra Land Stupire Verbazen Stupire Verbazen Credibile Geloofwaardig Credibile Geloofwaardig Exactamente Precies Exactamente Precies Ragazzo Kind Ragazzo Kind Scuola Materna Kleuterschool Scuola Materna Kleuterschool Passante Vorbeiganger Vorbeiganger Passante Vorbeiganger Modello Patron Modello Patron Infilare Ploi Infilare Ploi Distruggere Introppen Distruggere Introppen Distruggere Introppen Distruggere Introppen Rotazione Spinnen Spinnen Rotazione Spinnen Rotazione Spinnen Rotazione Spinnen Dito del piede Dain Dito del piede Dain Dito del piede Dain Dito del piede Dain Corsa. Stormloop. Helicottero. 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 Helicopter. Necessario. No zacolac. Necessario. No zacolac. Necessario. No zacolac. Casco. Home. Casco. Home. Casco. Home. Casco. Home. Reserva. Resorfirin. Reserva. Resorfirin. Reservera Ferita Letzo Regola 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 Distruggere Intrappen Distruggere Intrappen Rotazione Spinnen Rotazione Spinnen Dito del piede Tain Dito del piede Tain Corsa Stormloop Corsa Stormloop Helicotter Helicopter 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 Necessario Noodzakelijk Necessario Noodzakelijk Casco Casco Helm Casco Helm Reserva Resorferen Reserva Resorferen Ferita Ferita Letzel Ferita Letzel Regola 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 Progredere Progridere Kommt ��네 Te Ju огрesehen Regola Phase Regola L includuvut Eрав까 Deciding أعتrezzatura Fomte voren Progredire Fomte voren Progredire Fomte voren Attrezzatura Utrusting Attrezzatura Utrusting Attrezzatura Utrusting Attrezzatura Utrusting Invitare invitare impasto impasto romanzo romanzo bagnato not bagnato not not beep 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 signaal boe buio suurstoff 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 progredire van tevoren progredire van tevoren atrezzatura atrezzatura uitrusting atrezzatura uitrusting invitare invitare impasto impasto deeg romanzo romanzo roman romanzo roman bagnato not bagnato not beep signaal beep signaal buio donk superficie oppervlakte ossigeno suurstoff suurstoff rotare dry rotare dry dry rotare dry rotare dry dry salvare redden salvare redden Salvare Ferire Galleggiante Galleggiante Schiudere Scoppio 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 Consapevole Consapevole Bewust Consapevole Bewust Chiencioso Hapenos Chiencioso Hapenos Chiencioso Hapenos Aribose in pace Rust in frede Ripose in pace. Rust in frede. Schiocco. Breuk. Ruotare. Draien. Salvare. Redden. Ferire. Verwonden. Galleggiante. Flotter. Schiudere. Bruden. Schiudere. Bruden. Scoppio. Pnow. Consapevole. Verwist. Consapevole. Bewust. Cencioso. Haferlos. Cencioso. Haferlos. Ripose in pace. Rust in frede. Ripose in pace. Rust in frede. Schiocco. Breuk. Schiocco. Breuk. Cinghia. Bant. Cinghia. Bant. Cinghia. Bant. Cinghia. Bant. Metallo. Metall. Metaal. Mittaal. Metaal. Metaal. Metallo. Mittaal. Metaal. brillante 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 trasmissione Alcending. Trasmissione. Alcending. Trasmissione. Alcending. Trasmissione. Alcending. Formica. Mir. Formica. Mir. Formica. Mir. Formica. Mir. Erba. Gras Erba Gras Erba Gras Erba Gras Familiare Fertraut Familiare Fertraut Familiare Fertraut Familiare Fertraut Diapositiva Glijbaan Diapositiva Glijbaan Diapositiva Glijbaan Diapositiva Glijbaan Meravigliarsi Zich afvragen Meravigliarsi Zich afvragen Meravigliarsi Zich afvragen meravigliarsi zich afvragen rimanere blijven rimanere blijven rimanere blijven rimanere blijven cinghia band cinghia band metallo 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 brillante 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 trasmissione trasmissione uitzending formica mier formica mier erba gras erba gras familiare familiare vertrouwd familiare vertrouwd diapositiva diapositiva glijbaan diapositiva glijbaan meravigliarsi zich afvragen meravigliarsi rimanere rimanere blijven rimanere blijven fascino betoveren fascino betoveren fascino betoveren fascino betoveren cittadino invoner cittadino invoner cittadino invoner cittadino invoner folla menigte folla menigte raccogliere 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 corjamelen limite begrensing Limite Begrenzing Limite Begrenzing Limite Begrenzing Microfono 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 ragno spin ragno spin ragno spin ragno spin ragno spin marito mom marito mom marito mom marito pelle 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 umore Fascino Cittadino Inwoner Folla Folla Menigte Raccogliere Raccogliere Limite Begrenzing Limite Begrenzing Microfono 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 Microfoon Ragno Spin Ragno Spin Marito Mam Marito Mam Pelle Huid Pelle Huid Humore Humor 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 Scena Tavereo Scena Tavereo Scena Tavereo Scena Tavereo Foglia Blat Foglia Blat Foglia Blat Foglia Blat Orologio Orologio Ploc Orologio Pluc Orologio Pluc Scimmia Up Scimmia Up Scimmia Up Scimmia Up Tieneta Kopiare Kopiare Copia Copiare Copia Copiare Collezione Verzameling Collezione Verzameling Collezione Verzameling Collezione Verzameling Vedere Aanschouen Vedere Aanschouen Vedere Aanschouen Vedere Aanschouen Salto Sprung Salto Sprung Salto Sprung Salto Sprung Religiosità Frommheit Religiosità Frommheit Religiosità Frommheit Religiosità Frommheit Scena Tavereo Scena Tavereo Foglia Blot Foglia Blot Orologio Plok Orologio Plok Scimmia Scimmia App Pianeta Planete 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 Copia Copieren Copieren Collezione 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 Verzameling Vedere Anschouen Vedere Anschouen Salto Sprung Salto Sprung Religiosità Frommheit Religiosità Frommheit Avventura Avontur Avventura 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 Poeta Dichter Poeta Dichter Poeta Dichter Poeta Dichter Zviluppo Ombrikkling Zviluppo Ombrikkling Zviluppo Ontrikkling Zviluppo Ontwikling Interrompere Onderbreken Recitare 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 Vigilia Voravond Urgente Urgente Poesia Poesie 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 Gabbia Coi Gabbia Coi Gabbia Coi Coi Cassapanca Vestigen Cassapanca Vestigen Cassapanca Vestigen Cassapanca Avventura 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 Poeta Poeta Dichter Poeta Dichter Zviluppo Ontwikkeling Zviluppo Ontwikkeling Interrompere Onderbreken Interrompere Onderbreken Recitare Reciteren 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 Vigilia Vigilia Foravond Vigilia Foravond Urgente Dringente Urgente Dringente Poesia Poesie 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 Gabbia Cooi Gabbia Cooi Cassapanca Vestigen Cassapanca Vestigen Vestigen Cooi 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 Grazie a tutti.